Ciao a tutti, bentornati sul mio canale. Ultimamente si parla tantissimo di AI, lo sapete, ma il termine che sento sempre più spesso è quello di agenti AI, AI agent, no? In inglese. Il problema, secondo me, è che le spiegazioni sugli agenti AI sono troppo spesso tecniche o troppo vaghe e semplificate. Questo video è pensato per persone come te, come me, non necessariamente che hanno un background tecnico profondo, ma che usano regolarmente gli strumenti di AI e vogliono capire quanto basta sugli agenti AI di cui tutti stanno parlando, per vedere come questi prodotti potrebbero cambiare il nostro lavoro. Inoltre, ahimè, lo devo dire, insomma, in genere non faccio questi disclaimer, ma si chiamano spesso, tante persone chiamano agenti ciò che agenti non è. E quindi mi dispiace per molti video che ho visto anche in rete dove c'è scritto enorme agenti, spiegazione degli agenti, corso sugli agenti, ma poi non parlano di agenti e quindi per farlo seguiremo un percorso semplice e graduale partendo proprio da concetti che magari conosci già e quindi andremo a vedere come esistono i modelli linguistici, gli LLM, quelli di cui abbiamo parlato tantissimo, sono passato tantissimo sul mio canale, poi passeremo ai workflow degli AI e infine agli agenti AI. Dico subito che molto spesso in rete si fa confusione proprio sui workflow AI e invece gli agenti AI. Quindi tenteremo proprio di dare queste spiegazioni. E credimi, quei termini che senti tanto in giro, quegli acronimi strani, adesso ti saranno chiarissimi. Pronti? Iniziamo. Partiamo dal livello 1, i modelli linguistici di grandi dimensioni o gli LLMs, no? Perché ce ne sono tanti. Insomma, i chatbot, quelli che usiamo regolarmente, che sono ChatGPT, Google Gemini o tanti altri. Sono fantastici per generare e modificare testo o per fare tantissime altre cose. Guarda quanti video sono passati sul nostro canale, sul mio canale, proprio che parlano di tutti questi LLM, ma diciamo come funzionano. Tu, umano, Mariano, fornisci un input all'LLM che produce un output basato sui dati con cui è stato addestrato. È stato addestrato su tantissime parole, tantissime cose e quindi ci danno degli output. Ad esempio, se chiedessi ad un chatbot di scrivere un breve riassunto di un articolo scientifico che gli fornisco, il mio prompt sarebbe: scrivimi un riassunto di questo articolo mettendomi i punti elenco per le cose più importanti. E lui mi fornisce immediatamente l'output, senza che lo vediamo perché lo sappiamo. Ma cosa succede se ad esempio chiedo a un chatbot qual è il programma del mio primo appuntamento di domani? Beh, anche senza fare l'esempio, vediamo che la risposta non c'è, perché non ha accesso al mio calendario, che è un'informazione esterna ai suoi dati di addestramento. E cioè, speriamo, ma proprio sicuro, gli LLM non sono stati addestrati, ad esempio, col calendario di Mario Pirantozzi, no? E quindi il chatbot, vedete come sono bellissimi, ma hanno tanti limiti. Quindi, nonostante siano addestrati su un'enorme quantità di dati, hanno conoscenza limitata delle informazioni proprietarie o real time, come ad esempio i nostri dati personali o le informazioni aggiornate. Secondo, gli LLM sono passivi, aspettano un nostro prompt e poi ci rispondono. Non è vero? Cioè, non è che funzionano da soli. Tieni a mente questa cosa, perché queste caratteristiche, queste due caratteristiche che abbiamo detto, saranno cruciali per tutto ciò che diremo nel seguito. Passiamo al livello 2, i workflow AI. Pensa di nuovo ai modelli dei chatbot. Sono il cervello di questi workflow AI. Ma innanzitutto spieghiamo che vuol dire workflow. Workflow vuol dire flusso di lavoro. Però questi workflow, questi flussi di lavoro, hanno bisogno di un corpo per agire, di mani per interagire con il mondo esterno. I workflow AI arrivano quando vogliamo collegare questo cervello, quindi gli LLM, ad altri strumenti esterni, che possono essere il mio calendario, possono essere Facebook, possono essere Instagram, possono essere dei fogli Google e tantissime altre cose. Prendiamo l'esempio
esempio che poi magari ci facciamo anche, ve lo faccio vedere un esempio, perché io ci sto giostrando con i workflow AI da un po' di tempo. Con il workflow AI, te lo faccio magari vedere immediatamentissimo, eccolo qui, questo è un workflow AI. Che cosa fa? Ad esempio prende una riga di Google Sheet, quindi prende un'informazione che sta su Google Sheet, lo va a switchare tramite un tool. Qui vedete che c'è un router vuol dire che fa delle cose se succedono altre cose. Ad esempio in questo router Make, questo generatore di workflow, cosa fa? Riconosce se quel link messo dentro Google Sheet è un link di un video oppure no. Se è un link di un video va dentro Dumpling, che è un altro strumento di intelligenza artificiale che trascrive automaticamente tutti i video, va all'interno di un altro router, prende tutta la trascrizione e adesso, senza farla troppo lunga, la va automaticamente a mettere su Instagram e Facebook. Se non è un video, c'è un altro router che dice: guarda, di questo link che hai letto, fammi il riassunto con ChatGPT, fammi una foto e poi creami un post Instagram, e poi riscrivi ancora sul Google Sheet. Insomma, che cosa vuol dire tutto questo? Che tu hai un documento di Google dove ad esempio metti un sacco di link, da questi link automaticamente un workflow AI, sfruttando gli strumenti di intelligenza artificiale che abbiamo visto prima, possono programmare dei post in maniera automatica. La cosa fondamentale qui è che tu hai definito ogni singolo passaggio. Anzi, ti dico subito che scrivimi qui nei commenti se vuoi imparare anche queste cose, perché vedi, questi io mi sono costruiti a mano, io li ho fatti. Quindi è un percorso fisso. Quel percorso fisso che abbiamo visto è una ricetta dettagliata che il workflow AI deve seguire. Se il post generato, ad esempio, alla fine non mi piace, devo essere io a tornare indietro nel workflow e dirgli: guarda, rifammelo da capo, e quindi modificare manualmente per modificare il risultato. Insomma, siamo noi, Mariano, il cervello che controlla tutto il flusso generato, creato da me, controllato da me, perché ad esempio io gli potrei dire in uno step intermedio: mandami su Telegram tutto ciò che hai fatto prima di pubblicarlo, e poi io ti posso dare il là per pubblicarlo, l'imprimatur per pubblicarlo. Quindi il workflow AI esegue semplicemente i passaggi che tu gli hai detto di fare. E scrivimi se vuoi imparare anche tu. Tra l'altro ti chiedo di iscriverti al mio canale, perché insomma vedi quante cose insieme vediamo, e se vuoi imparare anche i workflow AI, ti prego scrivilo qui, farò un corso proprio perfetto. Tra l'altro questo strumento make.com è assolutamente gratuito, almeno per 2 workflow, e magari per molti di noi possono bastare. Ma andiamo al livello 3, il livello più alto, gli agenti. L'enorme cambiamento che trasforma un workflow, questo che abbiamo visto adesso, in un agente AI, è che è l'intelligenza decisionale che fa da padrone. Non è più soltanto tu che decidi, ma è l'agente che decide. In un agente AI, l'AI stessa diventa il decisore del processo. Un agente AI non segue la sequenza fissa di istruzioni, ma riceve un obiettivo di alto livello e ha queste capacità. 1. Ragionare autonomamente, analizzare l'obiettivo e pianificare i passaggi necessari per raggiungerlo. 2. Agire tramite tool, quindi usare strumenti esterni a sua disposizione, come ad esempio Make, che è quello che abbiamo visto, oppure N8N, che è un altro strumento interessante, Zapier e così via. 3. Valutare autonomamente ed iterare. Quindi vuol dire che controlla i risultati dei passaggi intermedi, e quindi ci sono sempre controlli intermedi che valutano se stanno portando all'obiettivo alto che noi gli abbiamo detto, e se necessario modificano da soli il piano fino a riprovare e riprovare con approcci diversi finché l'obiettivo non è raggiunto. Adesso facciamo qualche esempio.
Questo processo che ti ho descritto è quello che si chiama REACT, R-E-ACT, che sta proprio per reasoning, pensare, più agire. Gli agenti AI devono ragionare per decidere cosa fare e agire usando gli strumenti che loro vogliono usare per farlo. Per capire davvero cosa sia un agente AI dobbiamo prima capire, ad esempio, cosa non è un agente. Quindi è qui che io mi voglio focalizzare, perché a mio avviso è qui che c'è davvero tanta disinformazione un po' in giro. Pensate alla maggior parte degli AI con cui interagiamo oggi. Sono come un ricettario. Se chiedi la ricetta della carbonara, mi viene fame, ti danno la lista degli ingredienti e i passaggi tutto in una volta. Utile, ma se ad esempio ti manca il guanciale, sta attenta a non dire altre cose, il ricettario non può aiutarti. Ti ha dato una risposta, ma non ti ha risolto il problema. Ora immaginiamo invece di avere uno chef esperto al nostro fianco, noi gli chiediamo la ricetta e gli diamo un obiettivo. E quindi non è che gli diciamo, senti, mi racconti la ricetta della carbonara? No, io gli dico, prepariamo insieme la carbonara. E qui il gioco cambia. In un agente AI è la stessa AI il decisore del processo. Un agente AI non segue una sequenza fissa di istruzioni, come abbiamo visto noi, e molti confondono questi workflow con gli agenti. E poi è capace di ragionare, analizza l'obiettivo, pianifica quali sono i passaggi necessari per raggiungere. Pensiamo a un altro esempio. Ad esempio, se gli chiedo organizzami un weekend a Roma, la gente cosa fa? Non ti dà un elenco di itinerari a Roma da vedere, ma dice ok, devo trovare i voli migliori per le date richieste, poi cerca un hotel con buone recensioni e in una buona posizione ed itera sempre questo passaggio, infine magari potrebbe controllare il meteo per suggerire cosa metterci in valigia. Questo è il piano di azione creato e quindi agisce. Quindi quello è pensare e poi agisce, usa tutti gli strumenti esterni a sua disposizione, come ad esempio i tool, i workflow che abbiamo visto fino adesso, per eseguire i passaggi del piano. Ora, la gente quando deve agire fa un po' come il nostro chef che aprirebbe il frigo, la gente usa invece i suoi strumenti digitali. Per il viaggio a Roma interrogherà siti e prenotazioni e poi portali meteo. Quindi, capito, ragiona, quindi dice quali strumenti mi servono e poi interroga quegli strumenti. Un esempio perfetto di questa capacità è questo sito, che adesso ti faccio vedere, Vision Agent. Se carichi una foto, come faremo, ad esempio di un paesaggio, gli chiediamo quante montagne ci sono, lui non solo risponde, ma crea uno script Python che poi ti può servire per le volte successive. Lo andiamo a vedere? Guardate, eccolo, guardate, ad esempio posso fare delle estrazioni da documenti oppure un agente che riconosce le mie foto, ad esempio gli faccio questo, gli faccio l'upload di un'immagine, guardate questo è l'upload che io ho scelto e poi adesso gli dico how many, non so se risponde in italiano, adesso glielo mettiamo in inglese, how many trees are in the photos, foto perché ne è una sola, guardate come lui sta facendo la scansione, ecco guardate come ha raggiunto l'obiettivo, how many trees are, uno, mi dice che ce n'è uno solo, poi potrei dirgli quante sono le montagne innevate e cose del genere e lui quindi mi risponde. Ecco, questo è un vero sito di agenti veri e propri e quindi insomma questo è il passaggio che rende un agente davvero intelligente. Torniamo ad esempio al nostro chef che prepara la carbonara, dopo aver cotto la pasta la valuta, la assaggia, manca un po' di sale, quindi itera fin quando non la trova perfetta. La gente fa nello stesso modo, organizza il viaggio, ho trovato un volo ma è troppo costoso, quindi itera il passaggio, prova a cambiare l'orario, la gente continua questo ciclo finché non ha un piano di viaggio ottimale da presentarci. Questo processo di ragionamento e azione è spesso descritto come REACT, di cui dicevamo prima. Reasoning, pensa e agisce.
Gli agenti AI devono ragionare per decidere cosa fare in maniera autonoma, non glielo dico io con un workflow, e quindi migliorano in un ciclo continuo. In conclusione, la differenza è enorme. Siamo passati da avere una calcolatrice intelligente che risponde a domande a un vero e proprio assistente autonomo personale che scompone i problemi, così come l'antico adagio dei filosofi, in particolare penso era Cartesio, che diceva la pars destruens, dei problemi, quindi scomporlo in problemi più piccoli, fino a quando non cerchiamo le soluzioni per raggiungere un obiettivo che noi gli abbiamo dato. Per riassumere, ecco una visualizzazione semplificata dei 3 livelli che abbiamo visto oggi. Livello 1, gli LLM fornisce un input e l'LLM risponde con un output basato sui dati di addestramento. Sono passivi, in un certo senso. Livello 2, i workflow AI, forniamo un input, un trigger e gli diciamo all'LLM o ad altri strumenti di seguire una sequenza fissa di azioni predefinite da noi. L'umano è il decisore principale. Livello 3, gli agenti AI ricevono un obiettivo e l'AI stessa ragiona sul piano migliore, agisce tramite strumenti e itera finché non raggiunge l'obiettivo. L'AI è il decisore o partecipa attivamente al processo decisionale. Bene, se questo video l'hai trovato utile, ti prego iscriviti al mio canale, per te non costa nulla, scrivimi qui nei commenti se già tutte queste cose le sapevi, se vuoi approfondire alcuni aspetti sull'intelligenza artificiale. Dai, ci vediamo al prossimo video, ciao ciao, grazie tante.